Ciao ragazzi e bentornati ai nostri tutorial sul Massive. Oggi tocca alla modulazione. Allora, intanto partiamo col dire cos'è una modulazione. Una modulazione è un passaggio dalla tonalità di un suono a un'altra. Allora, ovviamente dobbiamo stare attenti che sia acceso l'indicatore della nostra modulazione perché questa avvenga. Accendiamo anche tutti i nostri tre gli oscillatori, ok? E dopodiché ci posizioniamo appunto sulla schermata di modulazione. Allora, possiamo vedere i soliti quadratini per le altre modulazioni, queste, come abbiamo visto sul tutorial sugli oscillatori, ma noi adesso non le caghiamo neanche di striscio, detto proprio senza giri di parole. Allora, noi vediamo, c'è una casella indicante sempre la nostra tonalità, sarà la tonalità della modulazione, in questo caso della ring modulation, della fase, della position e del filtro FM. Allora abbiamo appunto detto ci sono quattro possibili modalità di modulazione che possono essere tutte spente o andare tutte al filtro 1 o la prima al filtro 1, la seconda al filtro 2, la terza al filtro 3, la quarta può essere spenta. Abbiamo appunto tutte queste possibilità di combinazione, possiamo modulare il filtro 1 in un modo, possiamo modulare il filtro 2 in un il filtro, scusate. L'oscillatore 1 possiamo modularlo in un modo, l'oscillatore 2 in un altro, l'oscillatore 3 in un altro modo ancora. Per il momento teniamo acceso soltanto la modulazione, la ring modulation sull'oscillatore numero 1. Quindi per ora il suono a essere modulato sarà questo. Ok, allora per il momento vediamo la ring modulation. Se noi suoniamo una nota non succederà nulla. Questo perché? Perché la nostra modulazione così era spenta, così no. Così l'abbiamo attivata totalmente. Allora, come possiamo vedere sulla nostra, teniamo l'onda quadra inizialmente, la nostra solita onda quadra, teniamo magari spenti anche gli altri due per ora. Onda quadra, modulazione attiva, ring modulation sull'oscillatore numero 1, andiamo a modulare. Questa è una modulazione a tonalità 0. Cominciamo ad alzare la nostra tonalità, alziamo di 7 semitoni e vediamo cosa succede alla nostra onda. Chiaramente noi possiamo alzare e abbassare di quanto vogliamo la nostra tonalità della modulazione, ma se il nostro knob è a 0, la modulazione non avviene. Questo appunto è, possiamo dire, un indicatore della potenza della modulazione che vogliamo dare al nostro oscillatore. Passiamo alla fase. Allora, la fase, spiegato molto brevemente, è un distacco tra due onde che stanno facendo lo stesso percorso alla stessa frequenza. Immaginate appunto di vedere magari un'onda sinusoidale che fa questo tipo di percorso e poco più distante un'altra che fa lo stesso percorso. Quindi appunto la fase andrà a indicare un distacco tra due onde aventi lo stesso periodo, possiamo dire. La fase la facciamo andare sull'oscillatore 2, così, in questo modo, fase oscillatore 2. E otteniamo questo risultato. Il suono diventa un po' più acuto, possiamo dire. Un po' più robotico, to. Allora, spegniamo gli altri due. Position. Accendiamo oscillatore 1. Tac. Vedete come si distorce l'onda? Il consiglio principale per l'uso di questi modulatori, in questa modulazione, è provare. Provare continuamente, vedere come appunto il nostro suono può essere cambiato da una singola modulazione a un'altra. Questo per esempio ora non va e onestamente non so dirvi perché. Che figura di merda. Comunque ok, a parte gli scherzi, il consiglio che vi stavo dicendo appunto è provate come viene modulato il vostro suono
con tutte le possibilità di forma d'onda che abbiamo, scusate, di forma d'onda, con tutte le possibilità di distorsione, di modulazione che abbiamo, così da rendere il nostro suono più ricco, perché è vero, abbiamo 3 oscillatori nei quali possiamo combinare tutto quello che vogliamo, ok? Però è anche vero che se vogliamo dare un tocco in più al nostro suono possiamo accendere la modulazione. Eccetera, eccetera. Ok, spegniamola intanto e vediamo il noise. Il noise è il famoso rumore bianco di sottofondo. Rumore bianco che molti snobbano. Io stesso molte volte non lo uso, in realtà dà quel tocco in più anche questo, come la modulazione, al nostro suono per essere reso un po' più completo, diciamo. Noi per esempio possiamo avere un noise white, possiamo avere molti colori, molte tipologie di rumore. Il rumore non è altro che un'onda, se lo vediamo per esempio sull'oscillatore, il Three-Per Oscillators, questo qui di default. Il nostro rumore bianco, scusate che faccio un po' di ordine, il nostro rumore bianco è dato appunto da, no, questo è patches, che cazzo c'entra? È dato appunto da un'onda, possiamo chiamarla un'onda triangolare, a una frequenza molto alta. Adesso sentiamo come suona. Togliamo intanto il nostro oscillatore, qui non serve a niente. Teniamo aperto soltanto il noise. Chiaramente amplificatore è il volume, come abbiamo detto sulla parte degli oscillatori, quindi man mano che riduciamo si ridurrà anche il volume del nostro suono, l'intensità. E anche qui appunto generalmente è utilizzato più il white noise, così, ecco qua. Con questa combinazione abbiamo ottenuto white, colore l'abbiamo messo al massimo, l'abbiamo leggermente decrementato il nostro volume per far sì che ci sia ma che non dia fastidio. E già un lead costruito con un white noise così, white noise, suona già più completo di uno senza. Dopo ovviamente abbiamo vari colori, varie possibilità. Questo per esempio è un suono più metallico, possiamo sentire. E tutto questo per dire cosa? Modulazione e noise sono delle migliorie in più, io le chiamo sempre così, delle sfumature che possiamo dare al nostro suono principale che comunque è generato dai nostri 3 oscillatori per appunto dare un po' più di completezza a quello che stiamo creando. Bene ragazzi, per ora io mi fermo qua, ci vediamo con il prossimo video. Ciao a tutti!